Come dicevo all'inizio dell'estate monteallegrese, stiamo valorizzando Bovo Marina e stiamo dando un tocco di eleganza, un tocco di arte. Abbiamo creato quest'isola pedonale e proprio per questo stiamo abbellendo anche il muro. L'isola pedonale è stata creata non solo per un motivo estetico, ma soprattutto un motivo di sicurezza e di incolumità pubblica, perché giustamente le macchine non vengono più parcheggiate lungo la strada comunale. C'è il parcheggio che noi abbiamo aperto, 7.600 metri quadrati di parcheggio, quindi i cittadini e chi viene a mare parcheggia al parcheggio e poi viene a piedi e si gode diciamo, questo viale lungo, e ora se lo godrà ancora di più con questi disegni di questi bravissimi artisti. Siamo a Bovo Marina, riuniti noi dell'associazione Artisti Monteallegro in Arte, tanti ragazzi volenterosi. Già qualche anno fa abbiamo contribuito ad abbellire il nostro paese con le panchine artistiche che abbiamo fatto in Viale della Vittoria. Adesso il sindaco ci ha invitato oggi per fare una nuova manifestazione, dare un po' di colore qua al nostro vialetto del mare, Bovo Marina, che quest'anno sono state messe anche le luci, la scritta, e abbiamo pensato di suddividere in varie sezioni questo muretto e ricreare sempre tema di mare, dei piccoli quadri, ognuno a fantasia propria, però sempre con il mare di giorno, di sera, col tramonto, in varie tecniche. Speriamo che vi piacerà questo nostro tocco d'arte.